oh vediamo il tono pezzo dove abbiamo il tono? tu c'hai il pezzo dei gatti della droga Dio mio diventa la droga sotto copertura si ci vuole 150 miliardi di euro per questo questo se è 70 l'80 la sai ancora questo no lo tirerai nel mio suono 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 chi non sa che parola io sono un killer io sono un mafioso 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 stai fischiendo Houston stai fischiando tu stai fischiando tu stai fischiando mai stai fischiando stai fischiando fischi ancora stai a tiro ah si questo è bello lo merlo è bello si bello si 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 lo merlo si bello si lo merlo si bello si lo merlo lì lo prego si lo so questo vattene via ancora e fai un tempo ancora su pressatura prega la madonna prega la madonna prega la madonna prega la madonna il bambino e' questo e' matto eh fatto si e' la madonna ancora mio e' la madonna prega la madonna ancora mio Grazie a tutti